La realtà non mi piace più La realtà è scadente Ma è mai possibile che questa città Non ti fanno in mente niente a raccontare Ed era bellissima Un gigante Insomma, schizzi, a dire qualcosa rischio A dire una cosa racconta Sì E di mail Un gigante Un gigante Grazie a tutti.